. . . Dove andiamo? Andiamo su B direi. Ma vai dove cazzo ti pare? Attento! Oh Dio! L'albero! Tranquillo! Tranquillo! Sono io! Io ce l'ho gioco! L'albero! Tranquillo! Ma tutto bene, ma... La roccia! Ma tutto bene, ok? Fidoti! Fido! Non mi fido più a sto punto! Oh Dio! No! Che sta succedendo? Guidi come un cane! Oh! Andiamo dai! Guarderai il muro! Siamo arrivati alle volte a destinazione almeno! Guarda strada positivo! Ma dove cazzo fai? Perché stai lì? Ah non ti... sei sceso! Oh ok, arrivo di nuovo! Tra l'altro non so come si scende dal veicolo LOL! Ma... Con lo stesso pulsante... ...col quale entri, cerco che devi tenere premuto! Ah lo devo tenere premuto, ok! Ok! E ti intendi pronto perché qui dobbiamo andare... Pronto? Oh porca merda! Giù giù giù! Vieni giù! No! No scende! Oddio non si credo dai che ce la fai! No! No scende! Devo controllare i tasti! Coprimi! Ecco! Si! Controlli i tasti! Che assegnazione ai tasti! Veloce! Non mi fare perdere tempo! Eeeh! Dove cazzo è? Alzati! Sdraia! Eeeh! Sale e scende dal veicolo! Invio! E minchia ma non lo scende! Eeeh! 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 Era quello il tasto! Ma non scende! Tieni! Tieni! Tieni il primo tuo tasto è! Prova con tasto è! Non scende! No! Ma che casinissimo! E' sceso! E' sceso! Ragazzi! Per limitare di fare sto casino della madonna senza motivo! Scusa! Per favore! Vi prego! Sorry mate! Questo è un buon posto per camperarsela per bene però! Eeeh! Finchè non arriva uno di quei cosi corazzati! Eeeh! Infatti! Cosi corazzati! Ti sei dimenticato della prorocca di armati curto! No! Ci sono anche i love lì come minchia si chiamano! Ah! I ptc! Ancuna jibs! Ancuna jibs! Da sinistra! Ma perchè l'ho detto! Mannaggia la puttana! Esatto! Ahahah! Ahahah! Ci ha fatto il culo! Esatto! Da culonia da chissà dove! Attenzione! La mia simulata è stata un'attualità! Merda! Ti sparano! Pfff! Porco! Eh! Ho notato! Potevi morire! Ah no! Io sono un soldato! Sono invincibile! Se muoio muoio per l'America o per l'Italia! Ma sei russo! Ah cazzo... Sei russo! Una rosa non la fanno al fondo! Vuoi del vino? Mettimi due dita! Si dopo un po' te le metto ma adesso vuoi del vino! RANDA Hai rotto il cazzo con queste battute Occhio DIETRO DIETRO M'ha fatto la barca invece Io ho fatto uno nella barca e mi ha fatto poi la barca E va bene Il mondo ormai è pieno di stupidi Dov'ho castrato sempre su chi va là Laddone Vaffanculo branda Dimmi qualcosa che mi faccio sentire donna Hai ragione Le donne chiedono se sono grasse e poi Dici sì se è stronzo Dici no sei bugiardo stai zitto chi te ce la consente Soluzione fingi di morto A caso Hai visto quel bastardo dietro la roccia Occhio E' morto adesso Esci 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 Corri via Corri via Oh merda E mo l'hai vista te giusto? Si Amore secondo te questa magneto è troppo scollata No te sono protesi da i peli sul petto Ma io non ho peli sul petto Allora si è troppo scollata Questa non l'ho capita Un cioccolatino al cappuccino Cappuccino Pensavo al carotino No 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 Mi piacciono tanto a tua amare Eh, perchè è la tua? Anche lei? Ciao. Così rossi, cappuccini rossi. Cappuccini? Cappuccini rossi. Cappuccini rossi. Cappuccini rossi. Chi è dietro di me? Nessuno? Io. Tutti, tutti, vai. Oddio! Che c'è? Ma perchè la magnum? Mi si è buggata la pistola, raga! No, forse ce ne abbiamo uno qua su, eh. No, non ci crederei. Cambio giro, io. Preso. Bravo Brad. No raga, è successa una cosa assurda. No, forse sulle scale nuove. Si è buggata la pistola, ok. No, ma... Mi è rimasta col tamburo aperto e non riesco a fare niente. Cambio arma, mi siedo, mi sdraio, niente, si è buggata. Lol. E' qua sopra, prendo il defuser. C'è Doc qua. C'è Doc lì da voi? Si si è qua. Dov'è stendendo Trigger? Curto, rimani lì, rimani dove cazzo sei? Va bene, va bene. Curto, dovresti avanzare un po'. Eh, mi hai detto di stare lì. Deciditi. Oh, eccolo quel bastardo. Andiamo ad aiutare Trigger. No, levati! Che c'è dov'è? Oh mio Dio! Dietro, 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 dietro! Oh! No, dove sono morto io? Trigger ce ne ho... C'è Jäger, l'ultimo. Eh, non vedo l'attuale. Ma la cazzo è brutta. Si è baurito quello, i muccio! Grazie! Cosa ha sfondato? Qua, la cadestra, c'è lo scudo. Oh, porca troia da me! Cosa c'è, cosa è successo? Eh, hanno sfondato questa porta. C'è lo scudo anche! Eh, aspetta, appunto gli sto sparando. L'ultimo difensore è rimasto in vita. Allora, pezzo di merda Ma deve morire Ah, coltello, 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 coltello Bravo Vai all'inferno Coltello è sempre attacco a colpa al corpo Sì Quanta ignoranza, mio Dio Da dove c'è il buco nel muro Così, nicchia, che ti fai Vedere, però, prima del massimo Aspettiamo Ho sparato, ho sparato a me Tutte e due non può fare Ok, se ci facciamo, muoio col fuoco incrociato E' lui Un operatore alleato rimasto Sì, si corto, bastard E' uccidilo Ma c**o Non ci credo Ma sai che subito dopo la gomitata devi sparare, vero? Errore Per lui è come se avessi fatto un alto F4 di quelli enormi Ma fai un colto con me Adesso ti ha scritto Nice Brassler Manda dentro il drone, dai Dai, abbiamo un minuto e cinquanta Adesso muoio come uno stronzo Ah sì, è qua dentro, minchia Aspetta Eh, minchia Curto, a chi cazzo spari? Ma dov'era? Qua, che guardava... Fermo, fermo, basta passarmi davanti Guardava, guardava le telecamere, coglio Ma mi devo andare a pulire il culo, cazzo scorreggiato, puzza di merda, un sacco Adesso è entrato, non puoi Manca il quinto Ma il quinto è... Ma il quinto è... Ma il quattro, che cazzo di problema è io? Infatti, infatti Cia Ah, bene Oh, la Vespa funziona con quattro marce, sì, a monenne Che cazzo vuol dire? Che cazzo c'entra la Vespa, che cazzo c'entra la Vespa, curto? Eh, c'è la quattro marce, no? Tutto coincì Connessioni mentali a cazzo Ma noi non siamo Vespe Come si fa a votare per buttarlo fuori, visto che parla troppo? E' mai a cazzo, cazzo Non so se quelli della squadra ammissaria li puoi buttare fuori Vediamo se mi fanno buttare fuori, curto? Voto espulsione No! Tutto puoi No! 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 Non farlo! Eh, il terzo è il mio, sarà devastante Il tuo è devastante No! Devo comprare la barca! Devo comprare la barca! Sai che bello, faggielo sentire agli altri, inciutto, sicuramente, se lo mettiamo BASTA! Perché grida, quell'altro, il coglionito? Minchia, che cazzo grigi quando sto suonando i bonghetti, ne è stupido Bonghetti, fai cadere nel culo, Grini, va bene? Sì, a tua sorella Vaffanculo, in minorenne, testa di minchia Ti apre il culo, ti riporto come un calzino Sì, a tua sorella, le pano di merda Sì, a tua sorella, che testa di cazzo BASTA! Quello grida, basta! Minchia! Un po' di esauriti mentali Game Over, yeah!